Anche il Monasterace passa al Dicone contro un modesto Caulonia, eppure in avvio di partita sembrava alla volta buona affinché la formazione di Giampiero Squillace muovesse la classifica dall'infelice posizione a zero punti. Invece l'ennesima amnesia difensiva consentiva a Taverniti di involarsi verso la porta avversaria, superare Audino in uscita e spedire in rete un pallonetto che l'MLM, eludendo anche il tentativo di Vincenzo Marando di deviare la palla sulla linea di porta, andava a finire in fondo alla rete. Poteva essere una debacle ma la superbe prestazione di Audino impediva più volte il raddoppio agli ospiti. Tuttavia i padroni di casa sono andati vicinissimi al pareggio con Morabito, il quale levandosi più alto i difensori ospiti al 42esimo e la ripresa di testa colpiva il palo alla destra del portiere. Ennesimo calcio d'angolo. Batteva da sinistra Politi in area di rigore colpo di testa di Papa Andrea che mandava verso la porta avversaria. L'ulteriore intervento di Morabito faceva gridare a gol il numeroso pubblico che assepava gli spalti. In avvio di gara una partita equilibrata infranta dallo sbarione difensivo, uno dei tanti della difesa del Caolonia che metteva le ali ai piedi degli ospiti che tuttavia non impensierivano più di tanto l'attento ed esperto Audino. Ma il Monasterace ha palesato una migliore organizzazione di gioco grazie alle quali ha comandato a piacimento tutte le fasi della gara. Incertezza nelle file del Caolonia che manca del giocatore giusto in più reparti. In difesa troppo lento e macchinoso Michelizzi che non può reggere il passo degli avversari più veloci. Carenza anche a centrocampo dove manca un uomo d'ordine che sappia dettare i tempi. Le corsie esterne, escluso Murdocco, totalmente assenti. Ma quel che proprio manca al Caolonia è un attaccante che butti dentro la palla. L'ennesima formazione messa in campo ha necessitato di quei ritocchi che riuscivano a dare maggiore equilibrio, insufficienti e forse tardivi per avere ragione di un avversario meglio organizzato e più in palla.